Non ho visto nessuno al bar ieri. Oggi non ho mangiato niente. Non abbiamo né vino né acqua. Nessuno sa ballare come me. Non mi compri mai nulla. Allora non ci vieni neanche tu? Non si sente nessuna notizia. Non hai fatto niente oggi. Non mi piace questo quadro. Sono noiosi, non escono mai. Non ho mai letto quel libro. Non l'ho fatto neanche adesso. Non gli ho detto ancora niente. Non hai letto quel libro. Non mi piace nessuno dei due. Non ci hanno nemmeno risposto. Non ci avete preparato nulla. Non gli ho parlato di niente. Non gli ho parlato di niente. Non c'è più nulla da fare. Non ho mai detto questo. Non ho mangiato le lasagne. Non mi ero ancora svegliato. Oggi non ho neanche cenato. Non ho mangiato le lasagne. Non ho mangiato. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.